Zanzibar è una parte della Repubblica Unita della Tanzania, geograficamente corrispondente all'arcipelago omonimo, composto da due isole principali, Unguja e Pemba, e numerose isole minori. È uno dei luoghi più rappresentativi della cultura swahili. Parte della popolazione vive di agricolture pastorizie all'interno di piccoli villaggi, dedicandosi principalmente alla coltivazione di spezie, canna da zucchero, riso e frutta. Le isole dell'arcipelago, un tempo coperte da foresta pluviale, nel corso dei secoli sono state quasi completamente deforestate. Tratti di foresta originaria di dimensioni significative si trovano solo nelle aree naturali protette, tra cui troviamo la foresta di Yosani. È la sola foresta tropicale rimasta nell'isola di Unguja, ultimo scampolo di una rigogliosa natura indigena che un tempo ricopriva gran parte del centro dell'isola. È una riserva protetta sin dal 1952 e nel 1960 il governo la dichiarò riserva naturale. Oltre alla grande varietà di flora, troverete nella riserva il colobo rosso, una specie di primate ad alto rischio di estinzione, che è composta più o meno da 1500 esemplari, un terzo dei quali vive nella foresta. È una specie endemica a Zanzibar e non si trova in nessun'altra parte al mondo. I Red Colobus Monkey sono molto socievoli e vivono in gruppi, in ognuno dei quali ci sono solitamente da 1 a 4 maschi adulti, con molte femmine adulte ed una moltitudine di giovani di diverse età. La parte posteriore della testa del Red Colobus Monkey e la schiena sono di colore rosso, separate da una striscia di colore nero che parte dalla spalla e continua fino alle zampe. La coda è variegata di colore rosso. Camminando nella foresta, lungo ottimi sentieri naturali, potrete notare come siano socievoli questi Red Colobus Monkey, specialmente in questi luoghi, dove è diventato normale per loro avere contatti con l'uomo. Una significativa parte della riserva è coperta da una fitta foresta di mangrovie. Nel parco sono inoltre graditi ospiti 4 esemplari di tartaruga gigante e diverse tartarughe di mare. Piccolo lembo di terra che sorge dalle acque dell'Oceano Indiano, distante appena 2 km dalla vicina isola di Zanzibar, stiamo parlando dell'atollo di Mnemba, una meta che rappresenta anche l'habitat naturale per diverse specie animali. Nelle profondità del mare nuotano delfini, balene, nei mesi da luglio a settembre, e squali balena. Inoltre, sulle sue spiagge non è raro avvistare le tartarughe marine. L'atollo di Mnemba è un autentico paradiso naturale per gli appassionati di snorkeling e immersioni, con le sue vive e colorate barriere coralline.